Ciao Ciao C'è anche un po' di polizia Ma che cazzo? Aiutati! Aiutati! Basta! Aiuto! Brucia! Basta! Errano Shh diez arda Basta! C'è un po' di Si Buotha really la ش cast Fermign comma Contra Ahhhh... Pazzo l'asciucamano mi sono scordato Amico asciucamano sei un asciucamano? Si grande Si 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 mi sembra l'asciucamano che non mi potevo allenare con ste regole del Covid Senti ma quanto vuoi? Allora amico io faccio il prezzo allora 2 asciucamani 100 euro Un asciucamano perchè se io sono amico di tu faccio 50 euro un asciucamano Ma sei pazzo 50 euro un asciucamano Amico io lavoro nero eh Ma io ne ho preso 600 euro di Ips Ne ho preso le casse di Graziani E io ti fai mangiare Vabbè ti faccio un bonifico che dobbiamo usare Vabbè dai fai bonifico Vabbè c'è coloro ci sta Guarda prendi questo questo è bello Verdi Salvini amico mio Salvini questo bellissimo Va di buonissimo vabbè Vabbò, questo è po' fa' però, eh!